Ciao a tutti, oggi faremo una unboxing dei Lego Trolls. Devi fare un sacco di cosine. Un sacco di cosine. Apri. Allora, si apre con le dita. Fammi vedere cosa sono i personaggi. Chi sono i personaggi? Sono Poppy, Blanche, Hickory. Ah, sono 3 dentro. Sì. Poppy, C'è anche- chi è? Poppy, Branch e Hickory. Sì, esatto. Mhm. Ma c'è anche... Questa è l'edizione. Cos'è? Perché ci sono tanti, no? Tipi di Trolls Lego. Questo è quello con il carcere, con la zattera. Giusto? No, quello è un deserto. Ah. Allora, e c'è anche di trovare la corda di Hickory. La corda di Hickory. Perché la corda di Hickory è d'oro. Ah sì? Sì. Oh. No, aspetta, dobbiamo trovare il fulmine fatto di arancione. Dobbiamo Devo trovare- mettere sulla fiamma. Sembra una Sì, fiamma. io l'ho già trovato qua sopra. Dai, apri. Ok, qua dietro ci sono. Ecco, da qui i tonzoli. Ce la fai? Apriamo. La zattera, subito. Ho fatto subito la zattera. Viva, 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 viva. Vai. Posso usarlo per il bagno a galleggiare? Sì. Galleggia. No. Sì. Ci sono anche quello... Qua ci sono pezzi. Cosa hai visto? un po' faccia. Mostrocciatolo. Basta, è tutto qua. No, non è tutto qua, c'è ancora un sacco di uovo. Poi come fuori. facciamo a costruirlo? Se non ci sono le istruzioni... No, non è la zattera. Non è Poi come facciamo a costruire se non ci sono le istruzioni? Infatti. Te sai leggere le istruzioni? Assolutamente no, deve farle tutte insieme a me. Ma tu sei capace di leggere, le leggi te. Ah no, non c'è niente da leggere. Comunque, vedi? C'è tutto da costruire. Ci sono le immagini. Aspetta. Mm. Per la zattera, secondo me questo è sempre per la zattera. Yes. Sacchetto dove c'è? Io vedo il carcere lì. Quel Dove sacchetto lì. c'è? Hickory. C'è la testa di Hickory, il busto di Hickory e il suo cappello di Hickory. Ah. E pure... Adesso costruiamo, dai. Sì, aspettate se c'è ancora una cosa. No, è tutto vuoto. Adesso C'è iniziamo solo della polvere. a È costruire. tutto buio. Costruiamo. Ovviamente tero. Costruiamo. Cosa stai costruendo? Cosa stai facendo? Sei fuori di testa. Poppy, devi fare i Poppy. Ok, Poppy fatta. Beh, non è ancora fatta. Perché manca una cosa in centro. La bustina speciale con tutti gli accessori. C'è bisogno di poter. Basta. Mettiamo il mettiamo qui. Ecco. Fa vedere? Contrario. No, ma te. Fa vedere? Manca Ecco, una ha fatto cosa. Poppy questo. Manca una cosa per Poppy. E esce. Esce! E non esce questo cupcake. Esce! È incollato. Ok. Questo è tutto quello per Poppy. Sì.
un fiorellino. È Benjamin. Che è Benjamin? Sì, Benjamin. Benjamin Testa. Cantiamo la canzone in Benjamin Testa. In zattera. Canto una canzone in zattera. Costruisci prima, non li cantavo. E col Benjamin. Una canzone col Benjamin. Faccio una canzone col Benjamin. Una canzone col Benjamin. Un altro fiore nel Benjamin. L'ho messa qui. Guarda qui. Fiore per il Benjamin. Oh Benjamin, io ti adoro. Oh Benjamin, mi è sempre stato bello. Adesso metti i con gelati. Benjamin. Gelati 1, 2, 3. Giorno e nostra rosa Fai gelato. Cupcake, perché questa è fatta per i cupcake. E marshmallow. Marshmallow. Ah! Marshmallow. Qua, guarda. Te li pastiglia. Benjamin. Ma ti sei innamorata di Benjamin? Ai. Benjamin. Oh, Tuo momento? preferito. C'è? Sì. Cosa devi fare con quello? Vediamo se sei capace a rovinare la zattera, questa qui. Non arriverò neanche un fico secco. In contrario, subito in contrario. Three hours later. No, non mettete quella canzone. Allora. Ehi, no, non mettermi ansia. Alla grande. Alla grande, ce l'abbiamo fatta. Ha finito la sua zattera. Basta, questo Benjamin mi ha già tolta la voce. Che bella la zattera, Sì, vero? bellissimo. Ehi, Qua. Aspetta, deve essere chiuso perché si fa così con la corda. ah, ecco il jail. Ho già fatto la Rafi. Ok, giriamo qua. Ok. Aspetta, manca lo zainetto. Manca lo zainetto. Ecco, visto. Potremmo mettere qualcosa qua. Ah, sui occhiali. Ok. C'è un branch. Fa vedere? C'è un branch. Fa vedere. Guarda me con gli occhiali. Così molto Fa vedere le telecamere. Così è molto più cool. Cool, con gli occhiali. Siamo tutti insieme con noi. Siamo tutti insieme con noi. Ai. Siamo tutti insieme con noi. La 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 la.
Al Siamo concerto. insieme con tutti, sai. Ce l'avevo in mano, il Benjamin. Siamo sempre tutti, sai. Coi Benjamin, sai. Fai tante canzoni così. È sempre stato bello. Fai così tante canzoni con Benjamin. Fai tante canzoni con Benjamin. Tante canzoni con Benjamin. Tante canzoni col Benjamin. E sempre stare bello col Benjamin. Puoi stare col Benjamin. È una cosa bella perché suoni così tanto, è sempre bello. Sì! Applauso! Adesso abbiamo finito. Adesso chiudiamo il Ecco. video, ma vi facciamo un room tour per vedere tutto come è fatto. Qui c'è Poppy che dondola e c'è anche la zattera, ovviamente, con il postiglio che non faccio vedere. Facciamo vedere. E poi il marshmallow. Poi c'è la zattera, dice la Raffi. Poi lì c'è il prigione. E c'è anche Poppy che dondola anche una matta. E guarda, mami. Oh, ti ha arrampicato. Dai, Aspetta. ciao ciao. Ciao ciao. Aspetta, vi faccio vedere una cosa.